Bonjour à tous, aujourd'hui je vous ai préparé une leçon sur les cas particolari du femminile e du pluriel. Oggi parleremo dei casi particolari approfonditi del femminile e del plurale, che ovviamente nei video iniziali non era il caso di trattare, visto che saremmo andati troppo nel dettaglio. Invece con questo approfondimento potremo andare a sondare alcune modalità di formazione di femminile e di plurale che escono un po' dalla norma e che quindi vanno magari considerate, insomma, nello studio del francese. Partiamo dai femminili particolari che sono degni di nota, appunto. Normalmente avevamo detto che i maschili terminanti in e muta al femminile rimangono invariabili. Ad esempio, si parlava di aggettivi come timide che restava timide, jeune che restava jeune e quant'altro. Però ci sono eccezioni in alcuni sostantivi, ok? Perché parole come conte, per esempio, conte, diventerà contesse. Ok, un po' simile all'italiano se ci pensate, ok? Quindi avremo una desinenza in S che si aggiunge. Prince diventerà princesse. Anne, l'asino, diventerà anesse. Hôte diventerà l'hôtesse. L'ospite sarebbe l'hôte, no? Il maestro diventa la maîtresse. Attenzione che però la maîtresse in francese può voler dire l'amante, quindi state attenti. Però comunque, insomma, vuol dire anche maestra, però maîtresse è usato anche col senso di amante, quindi fate attenzione al contesto. Appunto, prêtre, il prete, il sacerdote, prêtresse è la sacerdotessa. Quindi insomma ce ne sono poi altri che si comportano così. Abbiamo poi parole totalmente irregolari come radice, cioè che la cui radice al femminile viene modificata, ok? Quindi per esempio abbiamo Dieu, Dio, la déesse che è la dea. Duc diventa duchesse, la duchessa. Poi abbiamo le poète, che è il poeta ovviamente, diventa la poetesse con un cambio di accento, vedete? Vi ho evidenziato la radice modificata, quindi Dieu, déesse, duc, duchesse, poète, poetesse. Ecco, poi avevamo parlato anche nella formazione del femminile standard, ok, in alcuni irregolari, che formavano il femminile da parole maschili uscenti in er, diventava euse. Ebbene, ci sono però parole che escono in er che non diventano euse, ok? E neanche tris, che avevamo visto che era una delle possibilità, come acteur che ci diventava actrice, directeur ci diventava directrice, ma addirittura prendono una desinenza in eures alcuni irregolari, molto irregolari, ok? Quindi insomma, proviamo a vederne alcuni. Chasseur, il cacciatore, la chasseresse, cacciatrice sarebbe in italiano. Poi abbiamo le pêcheur, la pêcheresse, ok? Vengeur, che è il vendicatore, la vengeresse, la vendicatrice. Poi abbiamo l'enchanteur, che è il mago, l'incantatore sarebbe in italiano, diventa l'enchanteresse, l'incantatrice. Ecco, poi ovviamente fa eccezione nell'eccezione la parola empereur, l'imperatore, che diventa imperatrice, cambia completamente. Quindi l'empereur ci diventerà imperatrice, d'accordo? Ecco. Passiamo poi ad alcuni nomi maschili, ok, che escono in er, che rimangono er prendendo solo una e, o meglio. Ecco, diciamo che sono pochi, però vanno saputi. Un supérieur, un mineur, diventeranno rispettivamente une supérieure e une mineure. Ok, quindi vanno considerati. C'è la possibilità di fare il femminile, però non è proprio il massimo, io non lo faccio mai. Un professeur diventerà une professeur, non mi piace, ve lo dico sinceramente, però è opzionale, esiste questa possibilità adesso e non la trovo molto bella, però è una mia opinione. Vi sono poi dei femminili che vanno a cambiare completamente rispetto al maschile e già alcuni li conosciamo, li avevamo già visti, possiamo vederli un po' nel dettaglio. Io non li ho messi tutti, ho messo quelli che
diciamo mi sembravano più evidenti. Le canard diventa la canne, le copain diventa la copine che già conosciamo, le daim diventa la daine, sarebbe il daino se non erro. Quindi allora le fils diventa la fille, gouverneur diventerà gouvernante. Ecco, quindi vedete come cambia qua. Héros, l'eroe, l'eroine, è la eroina, ok, l'eroe è donna. Garçon diventa la fille, le papa la maman, bien sûr, le père e la mère, queste le conosciamo già molto bene, eh? Poi abbiamo le loup, che è il lupo, diventa la louve al femminile, lupa. Louve, c'è questo ammorbidimento della P che diventa una V, louve. Poi le neveu diventa nièce, le neveu è il nipote di zio maschio, la nièce è la nipote femmina di zio, Quindi le roi, il re, la reine, bien sûr, la regina. Serviteur, il servitore, si dice la servante. Ecco, non servitrice, la servante, mi raccomando. Le zar, bien sûr, la zarine, come in italiano, lo zar. Le frère diventa la sœur, l'homme diventa la femme, si pronuncia femme, attenzione, l'avevamo già visto. Le parrain, il padrino, diventa la marraine. Scusatemi, la marraine è quindi la madrina. Poi ho messo le taureau che diventa la vache, il toro e la vacca. Vabbè, questo diciamo. I nomi di animali al femminile ve li risparmio perché ce ne sono altri che cambiano completamente al femminile, però non è il caso di vederli, insomma, si possono cercare sul dizionario. Allora abbiamo poi degli aggettivi irregolari al femminile, alcuni dei quali li avevamo già visti. Blanc ci diventava blanche, vero? Poi frais ci diventava fraîche, aggiungendo un accento circonflesso sulla I, che indica la caduta della S nella storia della lingua, fraîche, ecco in questo caso. Poi sec ci diventa sèche, favori ci diventa favorite, e poi andalou ci diventa andalouse, c'è anche una salsa buonissima che è l'andalouse da mangiare, quindi ecco, ci sono questi femminili irregolari che vanno appunto come aggettivo, insomma, ricordati. La parte sui femminili direi che sia sufficientemente completa, sia col video base che con questo approfondimento. Maintenant, on va parler des pluriels particuliers. Ora parliamo dei plurali particolari che vanno considerati. Avevamo detto, ok, che gli aggettivi di colore derivati da un nome e gli aggettivi di colore composti, quindi blu scuro, blu chiaro, azzurro, rosa scuro, eccetera, così, sono invariabili anche in francese. Quindi des vêtements bleu clair, questo bleu clair non lo devo mettere al plurale, blu chiaro sarebbe. Poi rouge foncé, rosso scuro, vanno tenuti invariabili perché sono due colori insieme, sono un colore doppio praticamente, no? Un nome composto, è un aggettivo di colore composto. Poi des chaussettes, delle calze marron, marron deriva dal nome di appunto la castagna, il marrone, no? Ecco, quindi rimane così. Anche orange, quindi des pulls orange, dei maglioni arancioni sarebbe, vabbè, però insomma, e non vanno assolutamente messi con la S del pluriel, assolutamente, quindi vanno lasciati così. Abbiamo poi le famose 7 parole che escono in U al singolare e che non prendono la S bensì la X, ok, ne avevamo elencate solo alcune l'altra volta e qui le possiamo dire tutte. Un bijou, des bijoux. Un chou, il cavolo, des choux, dei cavoli. Un hibou, des hiboux. Poi abbiamo un pou, des poux, le pulci. Un caillou ci diventerà des cailloux, ok? Quindi dei sassi. Poi un genou ci diventerà des genoux. Quindi abbiamo delle ginocchia sarebbe, no? Però voglio dire... è così. Poi abbiamo un joujou,
Des joujoux. Tutte queste 7 parole, ragazzi, potete anche cercarle sul dizionario se volete approfondirne l'uso, si usano appunto al plurale con la X, si mettono al plurale con la X e non con la S. Una parola invece come trou, buco, diventerà trou con la S perché non è di questo elenco. Ok, quindi va così ricordato. Ci sono poi dei plurali completamente irregolari, già abbiamo visto l'œil, l'occhio diventa les yeux, quindi un œil diventerà les yeux, le ciel, il cielo diventerà les cieux, ok? I cieli, però diciamo una cosa più religiosa, forse, ecco, si usa poco. Poi mon aïeul, che sarebbe l'avo, parente alla lontana, praticamente mon aïeul, diventa mes aïeux. Allora, diciamo sono parole poco comuni, però le possiamo trovare, quindi bisogna così considerarlo. Ci sono poi nomi che, come in latino si diceva pluralia tantum, esistono solo al plurale, anche in francese. Les alentours e les environs vogliono tutte e due dire i dintorni, per esempio, no? Le mathématiques sappiamo bene che è sempre plurale, la matematica in francese, poi abbiamo per esempio le noces, le nozze, le vacanze, perché la vacanza al singolare vuol dire quando un posto è vacante, per esempio un posto di lavoro, quindi non so, va messo al plurale per intendere le nostre vacanze, le nostre vacanze. Le funérailles, purtroppo, che sono i funerali, però è sempre a plurale in francese. In italiano possiamo dirlo invece il funerale, invece in francese è sempre al pluriel, les funérailles. Abbiamo poi un fenomeno curioso di alcune parole che al plurale cambiano solo la pronuncia e prendendo la S appunto, no? Per esempio, un os, vi ho messo anche l'alfabeto fonetico da parte, un os diventa des os. Poi un œuf, ovviamente, un uovo diventa des œufs, eh? Quindi attenzione, stessa cosa, un bœuf diventerà des bœufs. Allora, ragazzi, quindi questo va, come dire, va focalizzato perché appunto bisogna saperlo leggere bene e anche sentirle dire queste parole ci si chiede ma come mai si pronuncia in questo modo, questo plurale? Perché è così, sono proprio delle eccezioncine che vanno considerate, d'accordo? Andiamo poi a vedere l'ultima cosa su cui ci concentriamo, che è l'uso dei plurali doppi, ok? Cioè di nomi composti. Come si fa il plurale di un nome composto? In francese, in genere, più o meno come in italiano in realtà, in genere nei nomi composti in francese da elementi separati prendono il plurale solo i nomi e gli aggettivi. Per esempio, un grand-père ci diventerà des grands-pères con le S, giusto? Viene quasi istintivo farlo. Poi un chalieu diventerà des chalieux perché sono due nomi. Ma attenzione, perché quando nel nome composto da due parti, o anche più di due, ci sono due nomi nel composto e uno è complemento, ok, dell'altro, cioè uno è come se fosse meno importante, si mette al plurale soltanto quello base, quello principale. Per esempio, un coup d'œil, un colpo d'occhio, diventerà des coups d'œil, con la S solo su Q, giusto? Poi un chef-d'œuvre, un capolavoro, per esempio un artiste, ok, diventerà des chefs-d'œuvre con la S soltanto su che, perché appunto è così. Poi abbiamo un arc-en-ciel, quindi un arcobaleno, prenderà la S soltanto arc, quindi des arc-en-ciel, degli arcobaleni. Ecco, però è così, va saputo, diciamo, sono delle sottigliezze, queste qua, però vanno riconosciute. Poi mi è venuto in mente, abbiamo anche l'uso dell'aggettivo demi, che va ricordato, mi sembra, che vuol dire mezzo praticamente. L'aggettivo demi si mette al femminile o al plurale solo quando segue il nome, non quando lo precede. Quindi, per esempio, quindi l'aggettivo demi è invariabile quando precede il nome, è la regola, ok? Quindi abbiamo une demi-heure, sarebbe una mezz'ora, oppure une demi-journée, una mezza giornata. Come vedete demi lì non ha la E,
del femminile perché è messo prima del sostantivo journée e prima del sostantivo heure. Invece se lo segue, come nel caso degli orari, une heure et demie va messo al femminile, come in italiano un'ora e mezza, diciamo, giusto? Ecco, detto questo, j'espère avoir été suffisamment clair et complet. Donc, si vous avez des doutes, écrivez-moi sans souci. Se avete dei dubbi, scrivetemi et à très bientôt. Bon travail.